solo. Questa sera sei tornata come sempre, ma ti sento già lontana più che mai. Ho capito questa sera che non sei innamorata più di me. Stringi pure le mie mani e non parlare. Questa sera è una sera come tante, anche quando ti vedrò andare via. Questa sera nei miei occhi lo vedrai. Pure le mie mani e non parlare. Questa sera è una sera come tante, anche quando ti vedrò andare via. Questa sera nei miei occhi lo vedrai. I can see I love you too, so in your eyes. Overnight, ci picai. Oh no, questa sera nei miei occhi lo vedrai. Anche se è una bugiarda e mi ha fatto del male, ricordandosi me, lei non merita niente e mi ha preso in giro, ma non voglio che soffra se mai più la vedrò. Ci hanno ricordato anche Vito Paolo Motordocca che ce la faceva sentire in inglese questa canzone. Allora, adesso c'è una scenetta. Il titolo è L'idraulico. Che ore sono? Già tardi. Devo andare a farmi un po' di spesa. Papagaiucciolino, devo andare a fare una spesa. Non tarderò. Però, se qualcuno bussa, chiedi prima chi è. Bravo, hai capito tutto. Forza, ti prego, più sta possibile. Idraulico!
Oggi idraulico! Idraulico! Oddio, e questo chi è? Un pappagallo inglese! Sono andato a tutto che avevo stato scoprire nel studio. Allora, adesso facciamo preparare sul palco le bambine e i bambini della Viti Volley. Tutte sul palco! Bambini, fate passare qui per cortesia. Teste. See
querida, mami, como quería soñar, mami, essa gente querida, mami, stringe, mami, mami. Cercare, suonare, sognare, allo intendere cuore dentro me. E oggi ti canta como quería. E la mano che stringe esa mano como quería. Como quería. Como quería, como quería, como quería, mani stringe, mani, mani, mani. Prova, fai prova. Si vede che non funziona. Si vede che non funziona. Peter via? Salvatore? Non funziona. Il suo? Portale. È uguale. Non mi devo preparare. Prova. Buonasera a tutti. Vi preghiamo di fare silenzio perché siamo piccole e abbiamo le voci delicate. Come vedete, questa è una classe. Comportamento ad alti livelli. Studio un po' meno. Ascoltate, la Pippi Volle vi augura buon divertimento! Siamo dimenticati. Prima dello spettacolo mi devo fare bella. Sono un po' scirca. Bello. Un altro poco. Mi sembra che poco. Però da queste te sono sempre una bella donna. Piacevole, tu bellezza. Sì, non è vero? C'è solo carina. E ora quindi che dobbiamo iniziare l'interrogazione. Rilassati. Ma lo dobbiamo. Giusto. No. Vai, no. Vai.
Io sono la maestra Giuditta di nome, Massa Babbona di cognome. Questa è la mia collega Apollonia di nome, Anchilonga di cognome. E oggi interroghiamo. Posso salutare mia mamma? Salutala. Dove è mia mamma? Ciao mamma! Ciao fratellini! E dov'è? Ciao Mannetta! E dov'è mio nonno? Ciao zie! Grazie che siete venuti! Vai, non vogliamo continuare il programma. No, cambiate idea, interrompiamo. Non si fa così, le promesse si mantengono. Interrompiamo appunto! Dai, alzati! È la 30ª volta che arrivi in ritardo, ma non ti funziona la sveglia? Mai, mi funziona la sveglia. Solo che mi sarà quando sono ancora addormentata. Hai ragione, queste ieri hanno inventato per niente. Inaffidabili. Inaffidabili. Adele! Hai studiato? Geografia. Sei pronta? Sei pronta? Sì. Qual è il fiume che attraversa Roma? Sì, giusto. La testa Santa. Italiano. Hai studiato? Io studio, tu studi, egli studi, che a te poi. Quindi... Tacco perso. Ha ragione. Mani rosa. Hai studiato? Ripetimi l'alfabeto. A, B, C, D, E, F. Stop, si vede che hai studiato. Dimmi una cosa che inizia con la P. Palla. Dimmi un strumento che inizia con la H. Accappatoio. Brava, hai studiato. Cosa vedi? Tutto. Maria Rita. Hai studiato? Qual è la nazione più lunga d'Europa? Bulgaria! Brava. Maria Ghidu. Hai studiato? Parlami degli unni. Degli unni erano un'antica fuoco esistente. Lui e le altre. Chi Annunzia? Hai studiato? Più o meno. Parlami dei cartaginesi. I cartaginesi sono tutti uomini e donne. Hai studiato? No, mi sono svegliata alle 5 per ripassare. Dimmi il futuro del verbo mangiare. Io del verbo mangiare. Si ride? Rubbia
Il cane tra la cucina e il bagno. Guarda cosa ho trovato! Ma perché cacca? Il cane la stavo per calpestare, vieni bene! Vai subito a lavarti le mani! Prendo lo spray. Cosa mi fa? Laura, hai studiato? Dimmi la città più grande della Spagna. La città più grande di Spagnolia. Dove sta lì? Ha ragione. Studia. Francesca Picus. Hai studiato? Come si dice in sardo prendere? Piccare. Componi una frase con il verbo piccare. Ancuti, finché te capa de pellos. Bella questa frase. Elegante, raffinata. Cosa significa permesso? Non sapevo che era piacere. Elisa Ligios. Hai studiato? Dove stanno le piramidi? Le piramidi? Non lo so dove le ha messe mamma, stamattina non le ho trovate. No, ma non stanno in Egitto. Non c'è la cosa sua. Hai studiato in una famosa tragedia shakespeariana faceva coppia con Romeo. Chi è? Anna? No, ti aiuto io, finisce con etta. Aspetta. Aspetta Romeo. Qualcosa che non quadra, cosa giù? Cosa vedi? Buttamelo giù. Hai studiato come si dice in inglese sporco? Dirti. Componi una frase con l'aggettivo dirti. Volevo dirti una cosa. Questo sì che sei inglese. Non la voglia. Anche la continuo. Hai studiato? Parlami dei leopardi. Veloci, felini che vogliono in grado. La mia Lucia. Hai studiato? Più o meno. Nella costellazione del Toro c'è un ammasso di stelle chiamato Pleiadi. Sai dirmi quale altro ammasso di stelle c'è? Le emorroidi. Sì, perché quando ti vengono vedi le stelle, le costellazioni, i pianeti. Ma veramente un ammasso di stelle? Certo, io non ci credo. Alessandra, hai studiato? Una domanda facile. Tu in prima avrai mai fatto un filoso? Parlami in filoso a piacere.
capisciato niente. Vi posso dire solo una barzelletta. E va bene. Ci sono due mandarini che besticciano. Uno dice all'altro mandarino, guarda che ti spicchio. Maria Giovanna. Maria Giovanna, hai studiato tantissimo. Componi una frase con l'aggettivo stupendo. Maestra, Polloni ha un vestito stupendo. Dimmene un'altra. Ho visto un coniglio stupendo dalla cana. Hai studiato? Dimmi il presente del verbo camminare. Io cammino, tu cammini, egli cammina. Più veloce. Io corro, tu corri e tu corri. Sofia. Hai studiato? Ripetimi l'alfabeto. A, B, C, D, E. Basta, si vede che hai studiato. Dimmi un pezzo che inizia con la A. Apri. Dimmi un pezzo che inizia con la U. Unica. Tutto. Antonella De Muta. Hai studiato? Così così. Una domanda facile e facile. Che significa? Consecutio temporum. Te lo ricordi? Chi se lo scorda più? Si può mettere un aggettivo qualificativo prima del verbo predicato verbale dopo un sostantivo? Lo possiamo mettere? Se si deve fare si faccia, ve la lei mai. Ti prego, ti supplico, ti scongiuro, possiamo ballare? Io sono ballare! Quello che ho messo nello stretto mi fa effetto, mi hai fatto tanto dispetto, lo fai spesso, è meglio di me stesso, e balbetto, sì per quanto sono stronzo, mi detesto, ma tu non ci essi mai, ognuno di su, si vive una volta sola, ma tu e lui, vuoi metterti un bacietto, ma più non è, se ti va ancora una dentro il pacchetto, mi fa più bene che una banda, sono le tre, se la mare del mio panda, vengo da te, però mi dici non sapi dire che meglio di no, se la vita mi fai confidere nel prendi che no, se devi vivere la cattiva, non te la tiri, quelle volte te la tiri, non te la tiri, non dire che non te la vedo, però ritorno presto ti prometto. Quando sei mai ti stavo aspettando, aspettare il giro del mondo, sei un mondo da mondo, dimmi un segreto che stasera hai risolto, e va bene così, ma poi te ne restano mille, poi te ne restano mille. Le volte di via, sei sicura che quello che ho preso era solo spina? La notte continua, mi avevi detto solo notte, ma sono già te, così facendo tutto mano, se sai da me, ti spera mi facendo please, please, la notte che ti passa sembra please. Come on, everybody! Clap your hands! Oh, you're looking good! I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like
Rita. Se la gente vuole fare qualche pezzo, Massimiliano. Tonalità. Prova. Sì, prova. Vai con Pelleggio. L'acqua intera e spessore il dinar contasto io e chi voglia postilione questi fanne che abbiamo io e tu intera e tu intera e tu intera già già e tu intera e tu intera e tu intera già già su passaportante e 90 a diventare salmetta il volantante fare pena in alto mare e tu intera e tu intera e tu intera già già e tu intera e tu intera e tu intera già già tante non hanno fatto entrare Isannetta il volantante fare pena in alto mare e tu intera e tu intera e tu intera già già e tu intera e tu intera e tu intera vai con fare bambino. Maestro Giorgio Rusta, al basso Ernesto Sanna, la sedaglia in quinteri, la Nadatu canti via, ma poi cannosi per forza, porta a porta, e tu intera, e tu intera, e tu intera, già già già, e tu intera, e tu intera, e tu intera, già già già. Giovanni Borgu alla batteria, chitarra Massimiliano Borgu, Simone Sax al sax, Simone Pala al sax, Pachito Farina, chitarra ritmica, Omar Bambino, Giorgio Rusta alle tastiere, atmosfera, voce e batteria. La Promanias Band. Marcella, avevi qualche comunicazione di servizio, no?